Cercare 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 Generalmente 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 Vacanza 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 Perdere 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 Luce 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 Poesia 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 Banca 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 Angolo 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 Esempio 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 Presidente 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 Cercare Generalmente Vacanza Perdere Luce Poesia Banca Banca Angolo Angolo Esempio Presidente Presidente Invitare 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 Autista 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 Taglio Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Assonnato Ferrovia Ferrovia Stasera Ufficio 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 Lezione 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 Fumo Fumo Invitare Autista Autista Taglio di capelli Taglio di capelli Assonnato Assonnato Ferrovia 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 Lezione Lezione Fumo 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 Proprio Proprio Difficile Mattina Costoso Costoso Scuotere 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 Traffico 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 Raggiungere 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 Fratello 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 Luna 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 Promemoria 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 Proprio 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 Difficile Difficile Proprio Molte pmoria Munden Proprio Mentore Proprio Ch servi Montere Traffico Raggiungere Raggiungere Fratello Fratello Luna Luna Promemoria Promemoria Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Lieto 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 Capitale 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 Spazio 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 Viaggio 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 Raccogliere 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 Le vie Caccia caccia qualche volta qualche volta venire venire sopravvivenza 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 uomo d'affari uomo d'affari lieto lieto capitale capitale spazio spazio viaggio viaggio raccogliere raccogliere caccia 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 qualche volta qualche volta Venire Venire Sopravvivenza Sopravvivenza Totale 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 Salvare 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 Luminosa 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 Macchina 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 Amico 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 Partire Parco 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 Gamba Gamba Impressionare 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 Isola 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 Totale Totale Salvare Luminosa Luminosa Macchina Amico Amico Partire Partire Parco Parco Gamba Gamba Impressionare Impressionare Isola Isola Albero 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 Grande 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 Qui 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 Amico Amico Ero Amico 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 sembrare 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 evento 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 piangere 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 cielo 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 selvaggio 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 nebbioso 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 Albero Albero Grande Grande Qui Qui Obbedire Obbedire Sembrare Sembrare Evento Evento Piangere Piangere Cielo Cielo Selvaggio Selvaggio Nebbioso Nebbioso Insetto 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 Cerchio Cerchio Bello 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 fallire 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 marrone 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 cura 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 senza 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 ragazzo ragazzo coraggioso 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 uo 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 Insetto Insetto Cerchio Cerchio Bello Bello Fallire Fallire Marrone Marrone Cura Cura Senza Senza Ragazzo Ragazzo Coraggioso Coraggioso Uovo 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 Intelligente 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 Rilassare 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 Favola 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 Capo capo casco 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 animale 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 inventare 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 manifesto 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 volontario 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 impiegato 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 intelligente intelligente rilassare rilassare animale favola favola capo capo casco casco animale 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 inventare inventare manifestare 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 Terra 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 Tavola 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 Sicurezza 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 RAPPORTO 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 PRESTO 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 tutti maschio maschio scusa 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 programma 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 straniero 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 terra terra tavola tavola sicurezza sicurezza rapporto rapporto presto presto tutti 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 maschio maschio scusa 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 programma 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 straniero straniero maglietta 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 soleggiato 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ciclo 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 moglie essere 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 come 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 nebbia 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 Vestito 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 Maglietta Maglietta Soleggiato Soleggiato Luci del sole Luci del sole Essere d'accordo Essere d'accordo Ciclo Ciclo Moglie Moglie Essere Essere Come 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 Nebbia Nebbia Vestito Vestito Avvocato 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 Alimentazione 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 Clic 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 Inviare Costruzione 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 Bisogno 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 Asciutto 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Forbici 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 Attività commerciale Avvocato Avvocato Alimentazione Alimentazione Clic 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 Inviare Inviare Costruzione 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 Tupazzo di neve. Forbici. Forbici. Attività commerciale. Attività commerciale. Buio. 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 Spingere. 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 Biblioteca. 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 Febbre. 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 Dramma. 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 Hanke. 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 Mettere. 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 Riga. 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 Fatto. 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 Debole. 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 Buio. Buio. Spingere. Spingere. Biblioteca. Biblioteca. Febbre. Febbre. Dramsi. Normale. Dramma. Dramma. Hanke. Dramma. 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 riga fatto debole ancora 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 significare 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 rettangolo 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 coda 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 mite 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 ascolta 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 diventare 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 Dai un'occhiata. Kikola. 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 Povero. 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 Ancora. Ancora. Significare. Significare. Rettangolo. Rettangolo. Coda. Coda. Mite. Mite. Ascolta. Ascolta. Diventare. Diventare. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Kikola. Kikola. Povero. Povero. Scenziato. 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 Itinerario. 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 Personaggio. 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 Personaggio Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere A A Io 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 Grafico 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 Come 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 Giocattolo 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 Vincere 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 Scienziato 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 Itinerario Itinerario Personaggio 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 Far cadere Far cadere A A A A A A A A Io Io Grafico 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 Vincere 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 Pilota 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 Rallegrare Rallegare Rallegrare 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 Rifiuto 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 Secchio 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 Stupefacente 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 Quartiere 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 Chiaro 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 Soldato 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 Famoso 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 Pilota Rallegrare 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 Rifiuto Rifiuto Secchio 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 Stupefacente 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 Quartiere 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 Chiaro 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 Soldato Soldato Famoso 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Natura. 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 Suggerire. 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 Squillare. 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 Diligente. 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 Artista. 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 Astuccio. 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 Veloce. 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 Calendario. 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 Attività. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Natura. Natura. Suggerire. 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 Squillare. Diligente. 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 Artista. Artista. Astuccio. Astuccio. Veloce. Veloce. Calendario. Calendario. Attività. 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 Studia. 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 Pieno. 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 Strano. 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 Signore. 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 Lato. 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 Violento. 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 Fritta. Fritta. Fretta. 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 Drago. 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 Informazione. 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 Rosa. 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 Rosa? Rosa? Studia. Studia. Pieno. Pieno. Strano. Strano. Signore. Signore. Lato. Lato. Violento. Violento. Fretta. Fretta. Drago. Drago. Informazione. Informazione. Rosa? Rosa? Nuvoloso. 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 Elemosinare. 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 introdurre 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 cane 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 plastica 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 marcatore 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 dimenticare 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 segreto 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 nuvoloso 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 pericoloso pericoloso elemosinare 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 mais mais introdurre introdurre cane pericolare pericolare come così come mai Dimenticare Segreto Segreto Elettrico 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 Mossa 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 Passaggio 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 Freddo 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 Taglia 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 Angelo Angelo Chiesa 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 Cuore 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 Eccellente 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 Ordine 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 Elettrico Elettrico Mossa Mossa Passaggio Passaggio Freddo Freddo Taglia Taglia Angelo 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 Chiesa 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 Cuore Cuore Eccellente Eccellente Ordine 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 Storico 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 Buco Storico Buco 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 A partire A partire Dal Altro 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 Veicolo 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 Mezzo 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 un altro un altro un altro un altro Dio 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 Medicina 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 Friggere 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 Storico Storico Buco Buco A partire Dal A partire Dal Altro Altro Veicolo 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 Mezzo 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Dio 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 Medicina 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 Friggere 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 Combattimento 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 Morbido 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 Permettere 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 Classe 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 Maestro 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 Bere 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 Vero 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 Metà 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 Pasto Pasto Combattimento Combattimento Punto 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 Morbido Morbido Permettere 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 Classe Classe Maestro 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 Berem Be� Bele Che ho ierstdato Vero Vero Veri Vero Metà Nicolas Nulla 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 Pianista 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Tredici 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 Vedere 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 Benvenuto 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 Domanda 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 Presto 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 Pianista Reggina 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 Simbolo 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 Nulla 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 Pianista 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 Al di fuori Al di fuori Pianista Tredici Pianista Tredici Pianista Siamo un paio Vedere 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 Vedebilo Benvenuto Benvenuto domanda domanda presto presto regina regina simbolo simbolo nome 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 banana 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 nessuno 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 la neve la neve la neve la neve fresco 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 tacchino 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 appena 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 forte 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 notte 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 come notte ma Banana Nessuno La neve Fresco Pecchino Appena Forte Notte Giro Lontano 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 Attore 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 Elettronico Elettronico Pesseporto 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 Proprietario Proprietario Ape Ape Asia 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 Pochi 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 Mostre Mostrare Il giro Il giro Il giro Lontano Lontano Attore Attore Elettronico Elettronico Passporto Passporto Protetario Protecario Ape Ape Asia Asia Pochi Pochi Mostrare Mostrare Il giro Il giro Sicuro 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 Fortuna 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 Pergere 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 Sottrarre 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 Tenere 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 Atraverso attraverso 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 immaginare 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 ragionare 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 negozio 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 sicuro sicuro fortuna fortuna perdere perdere sottrarre sottrarre aereo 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 tenere attraverso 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 immaginare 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 ragionare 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 negozio negozio nevoso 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 salute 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 tigre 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 simpatico tigre simpatico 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 bloccare indiano ingegnere ingegnere insieme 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 posto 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 nevoso nevoso salute salute space shuttle space shuttle tigre tigre simpatico simpatico bloccare bloccare indiano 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 ingegnere ingegnere insieme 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 posto posto torta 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 principale noi futuro incontro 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 aquilone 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 nascondere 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 costruire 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 ridere ridere torta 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 principale principale noi noi futuro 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 incontro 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 aquilone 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 nascondere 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 costruire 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 telescopio telescopio caldo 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 salutare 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 muso parco � internet buzze cartolina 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 avanti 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 miele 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 telescopio telescopio percento caldo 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 su su salutare portafortuna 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 museo cartolina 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 avanti avanti miele miele divestente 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 Divertente Opinione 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 Passato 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 Lento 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 Pagare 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 Strada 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 Credere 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 Collegare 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 Servizio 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 Saltare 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 Divertente Divertente Opinione Opinione Passato Passato Lento Lento Pagare Pagare Strada Stada Credere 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 Collegare Collegare Servizio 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 Saltare Saltare Bottegaio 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 Mentre Ghiglio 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 Impostato Impostato Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze I soldi I soldi I soldi I soldi Rocce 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 Ricorda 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 Fuoco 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 Mercato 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 Bottegaio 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 Mentre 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 Ghiglio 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 Impostato Impostato Nelle vicinanze Nelle vicinanze I soldi I soldi I soldi I soldi Roccia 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 Ricorda Ricorda Fuoco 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 Mercato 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 Bene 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 scienza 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 dritto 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 sito web sito web sito web sito web popolare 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 scoprire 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 modificare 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 Dipingere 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 Vendere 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 Genere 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 Bene Bene Scienza Scienza Dritto Dritto Sito Web Sito Web Popolare Popolare Scoprire Scoprire Modificare Modificare Dipingere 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 Vendere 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 Genere Genere Pianta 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 Dentista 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 Faa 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 Onesto Galleggiante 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 Direttore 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 Gettare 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 Ambiente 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 Ciao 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 Programmatore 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 Pianta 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 Dentista Dentista Fa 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 Onesto Onesto Galleggiante Galleggiante Direttore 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 Ciao Programmatore Ciotola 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 Lungo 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 Sopra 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 Orgoglioso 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 Palla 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 Riciclare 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 E E E E E Madre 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 Comunicare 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 Nuovo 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 Lungo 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 Lunga Allgoglioso speciale a buon mercato prestare preferito posare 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 importante avere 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 solido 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 speciale speciale a buon mercato prestare prestare preferito preferito posare posare nel nel importante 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 riso riso avere avere solido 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 blu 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 parite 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 scivolare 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 cucinare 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 biglietto biglietto pianeta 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 esame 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 giù giù già giù blu inquinare parete parete scivolare cucinare cucinare biglietto biglietto pianeta pianeta esame esame giù giù già sussurro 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 bianca bianca temperatura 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 città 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 sciare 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 ventoso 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 Bruciare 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 Combattente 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 Nato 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 Sussurro Sussurro Bianca Bianca Temperatura Temperatura Città Città Durante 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 Skiare Skiare Ventoso Ventoso Tornino Bruciare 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 Combattente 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 Nato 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Conservare opinions Conservare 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 cameriere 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 posta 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 accadere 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 giallo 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico sentire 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 orecchio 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 sinistra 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 la minestra la minestra conservare conservare cameriere cameriere posta accadere accadere giallo giallo giro turistico giro turistico sentire sentire orecchio orecchio sinistra sinistra messaggio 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 giocare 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 intelligente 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 tomba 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 scegliere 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 rispetto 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 fortunato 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 cartone animato cartone animato corridore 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 nube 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 messaggio messaggio giocare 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 intelligente intelligente tomba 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 scegliere scegliere rispetto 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 fortunato fortunato cartone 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 animato cartone animato cartone animato classico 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 internet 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 semplice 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 Differenza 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 Grazie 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 Obiettivo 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 Catturare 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 Ritorno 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 Ricco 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 Me stessa Classico Classico Internet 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 Semplice Semplice Differenza Differenza Grazie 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 ritorno ricco me stessa piovoso piovoso sapone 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 hamburger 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 rumore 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 scorta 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale Centro commerciale, per, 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 danno, danno. Danno, danno, solitario, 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 perché, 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 piovoso, piovoso, sapone, sapone, Hamburger Hamburger Rumore Rumore Scorta Scorta Centro commerciale Centro commerciale Per Per Danno Danno Solitario Solitario Perchè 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 Perchè